Vieni, vieni qua, guarda cosa c'ho, vieni, vieni, guarda cosa c'ho, vieni, vieni, guarda cosa c'ho, guarda cosa ti do, vieni. Vieni, guarda cosa, oh, marghe, marghe, guarda che sta mangiando le schifezze, guarda, guarda che sta mangiando le schifezze. Grliente, guarda, guarda, guarda che gioi, guarda chebolia, guarda, guarda cosa, guarda zoro, guarda che colcavo, guarda chevali, guarda che pregha, giui a lì, guarda che stai mangiando comunque.